Hai scopato? No Sei cintura nera di come si schiva la vita Quinto Dan Mazzetong sosteneva Grande è la confusione sotto al cielo La situazione è eccellente Io non lo so ma se si riferiva alla confusione ormonale Io stavo proprio top Ciao, piacere, Alice Stavamo tutti in un turbinio d'emozioni in cui non capivamo un cazzo Un momento c'avevi Manuciao che ti diceva che per campaband te dovevi fare 300 bomba al giorno E quello dopo Tiziano Ferro che diceva che te dovevi buttare dal Ponte d'Ariccia A me me ne fegò un cazzo, andiamo a piaggio l'altro D'altronde, del fatto che le nostre vite si fondassero su assunti traballanti C'è stava già qualche indizio sparso quello E allora noi andavamo lenti perché pensavamo che la vita funzionasse così Che bastava strappare lungo i bordi e tutto avrebbe preso la forma che doveva avere Ma andai a meglio se facevi poker online Oh, non ce so giocare a poker online Sicuro mi riempivo i buffi e facevo pignorare la casa di mia nonna Vabbè, regà, è andata così È andata così Oh, è andata così Ormai è andata così È andata così È andata così Ormai è andata così Hai rotto il cazzo, basta Quanto devi andare avanti con sta stronzata? Guarda, mi sai che è peggio andare a lavorare in cantiere, eh? Così, a occhio Sì, è vero, è peggio andare in cantiere Grazie al cazzo, c'è sempre una cosa peggio